Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Caro fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa delle Espiazioni di Assisi. Li rivoltiamo al Beato Carlo per intercessione presso Dio per tutte le nostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia e di annientamento. Dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzare quello che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva la gloria dell'altare, questo tuo servo Beato Carlo Acuti, affinché per tu sei più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose, e per i suoi meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai dato innamorare dal tuo Figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la sua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come Madre amantissima e ne hai fatto il rosario un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli hai amato e soccorso anche a me. Concedi per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia, potendo toccarlo tra i santi della tua Santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzioni per Beato Carlo Acuti. Abu per la sua intercessione. Abinel per la sua intercessione. Abudish per la sua intercessione. Adeline di Spagna per la sua intercessione. Adriana di Spagna per la sua intercessione. Guarigione completa per i Britti affetta da cancro. Versamento pleurico. Grazie di cuore Beato Carlo Acuti per aver intercedito presso nostro Signore Gesù Cristo. Agata per la sua intercessione. Agneca per la sua intercessione. Alberto per la sua intercessione. Alessandra per la sua intercessione.
Alessia, carissimo Carlo, ti prego stammi vicino in queste giornate, ti prego fa che vada tutto bene. Grazie di cuore. Alexi, per la sua intercessione. Alicia, per la sua intercessione. Alma, per la sua intercessione. Alma di USA, per la sua intercessione. Amalia, per la sua intercessione. Amel di Stati Uniti, per la sua intercessione. Anna di Spagna, per la sua intercessione. Anna Maria di Colombia, per la sua intercessione. Anna di Ecuador, per la sua intercessione. Anai, per la sua intercessione. Andrea, per la sua intercessione. Anni di USA, per la sua intercessione. Antonella, per Anna Maria e la sua famiglia che in questo momento ne hanno bisogno. Arancel, per la sua intercessione. Benjamin di India, per la sua intercessione. Betty degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Brasile, per la sua intercessione. Monga, Beato Carlo, di affitto tutti i giovani che sono sparsi in tutto il mondo. Carlos Romero, per la sua intercessione. Carmen, per la sua intercessione. Carol, per la sua intercessione. Caroline Gomes Sabaio de Santa Maria, Brasil. Quero pedir pela resolução da situação da minha disciplina de faculdade, pela minha família e conversando, Fernando. Checon, protege mio nipote. Cecília, per la sua intercessione. Cecília, pela minha saúde. Chiara, Beato Carlo, intercede per me preso il Padre affinché io possa trovare un bravo ragazzo con cui fare una famiglia. Krish, per la sua intercessione. Cristiani, per la sua intercessione. Cinzia, per la sua intercessione. Tizia, San Carlo, per piacere, ti prego per la guarigione di Lorenzo, mio nipote, confido nella tua intercessione e nel tuo aiuto. Clarire, per la sua intercessione. Claudia, ciao Carlo, ho bisogno del tuo intervento. Claudio Augusto Junior, grazie, grazie, grazie per tutte le vittorie. In Cristo San Carlo sono nel momento più disperato della mia vita, senza cammino, senza risorse, senza speranza, senza forza, senza un tetto e senza sapere come agire. Vivo della solidarietà degli altri. A volte la fede si indebolisce, ma io continuo a credere e questo mi tiene in piedi. Chiedo che le mie porte siano aperte e che io possa ottenere prosperità e forza nella fede. Togli via tutto ciò che mi trattiene, tieni lontani da me di spiriti che mi disturbano e mi fanno del male. Grazie Santo Carlo, gloria al Padre, grazie al cielo, ripristini la mia salute fisica e spirituale, protegge tutti coloro che amo, che nem fale si avvicini e mi so grato per le vittorie di vivere un altro giorno. Andrea, ti pido per mio sobrino Francesco. Anne, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Antonella, per Anna Maria e la sua famiglia che in questo momento ho bisogno.
Don Mariani per la sua intercessione, Daniela Giorgia per la salute, Davide Indiana per la sua intercessione, Dan per la sua intercessione, Delson, Maria Augusta Raimonda di Silva per dare la volontà di essere male, per eliminare gli ossessori e gli spiriti che disturbano la tua mente. Sì, salute mentale. Smetti di chiamare e di attenere su di te il male che vuole curarsi e guarire mentalmente, liberarci e proteggerci dagli spiriti maligni che ti circondano. Perdonare i nostri eroi, i presenti, i passati. San Carlo sia noi. Dielsoni, Torre Silva, poter evolvere, essere felici. Denignara per la sua intercessione. Domenici, degli Stati Uniti per la sua intercessione. Do Gager per la sua intercessione. Edichi per la sua intercessione. Eduardo per la sua intercessione. Eleonora per la sua intercessione. Eleonora d'Argentina per la sua intercessione. Emil per la sua intercessione. Erika per la sua intercessione. Esteban di Messico per la sua intercessione. Stefania per la sua intercessione. Estrella, interceda per me ante al Padre Beato Carlo. Fabiola per la sua intercessione. Famiglia Ornecchi di Ussa per la sua intercessione. Fernanda, conversione del mio sposo. Florencia per la sua intercessione. Florencia di Argentina per la sua intercessione. Francisca di Perù per la sua intercessione. Francesco Carlo di supplico ardentemente di intercedere per me per la liberazione e guarigione degli acufeni che mi opprimono parecchio unitamente alla salute degli occhi e dei piedi. Aumenta la mia fede e prega anche per mia madre. Franciel di Brasile per la sua intercessione. Francisca per la salute di Carlo. Gabriela per la sua intercessione. Geraldo per la sua intercessione. Germani per la sua intercessione. Ginella per la sua intercessione. Giulia da Brasilia per la sua intercessione. Gloria intercede per me, salute fisica e spirituale. Graciela di Pietro per la salute della mia famiglia. Griselda di Argentina per la sua intercessione. Gugi, Venezuela per la sua intercessione. Gustavo per la sua intercessione. Haran di Colombia per la sua intercessione. Horacio Colombo per la sua intercessione. Per la conversione di Gabriele Boras per la alma del purgatorio. Ilona per la sua intercessione. Irene di Stati Uniti per la sua intercessione. Iva di Castello per la sua intercessione. Jerome per la sua intercessione. Job per la sua intercessione. Joaquin per la sua intercessione. Job per la sua intercessione. Giorgi di Spagna per la sua intercessione. José Israele per la sua intercessione. Giuseppe di USA per la sua intercessione.
Giuseppe per la sua intercessione, Giulietta per la sua intercessione, Galana per la sua intercessione, Gatterine di Stati Uniti per la sua intercessione, Katia per la salute della mia sorella Andrea, per le mie nipoti, figli, marito, il mio genero. Carlo Acuti, ascolta la mia umile preghiera. Amen. Laura, per mio papà e sposo. Laura, matrice, Carlos Acuti, interceda per la curazione del mio figlio José. Lescia, per la sua intercessione. Leonidas, per la sua intercessione. Letizia, di Messico, per la sua intercessione. Letizia, Carlo Beato Carlo Acuti, chiedo umilmente il tuo aiuto per intercessione presso Maria affinché possa trovare una serenità mentale e proteggere il mio genitore. Aiutami, ti prego, gli umili anni sono stata tanto difficili. Linda per la sua intercessione, Lola per la sua intercessione, Lorena per la sua intercessione, Lourdes di Messico per la sua intercessione, Lucia per la sua intercessione, Lucchezia di Argentina per la sua intercessione, Magali per la sua intercessione, Marce per la sua intercessione. Marco, grazie di tutto quello che fai per noi. Aiuta le nostre famiglie a star bene, a volersi bene, a di andare di accordo. Aiuta il mio genitore a star bene. Aiuta mia famiglia a recuperare e guarire dai dolori. Aiuta le persone malate che soffrono le loro famiglie. Aiuta Sebastiano e Benedetta a star bene e a comportarsi bene. Aiutami a Barbara a volersi bene e a rispondersi. Aiutaci solo lavoro. Aiuta Emanuela, la sua famiglia a star bene. Aiutaci a parlare e a riprendere i rapporti con Sophie. Aiuta Gianni a star bene. Noi ti preghiamo, ti vogliamo bene, grazie di tutti. Margarita Lopez, per la sua intercessione. Maria Alessandra, per la vocazione sacerdotale. Maria Andretti, per la sua intercessione. Maria Eugenia, per la sua intercessione. Maria Fernanda, per la recuperazione totale della salute. Maria Grazia, per la sua salute. Maria Lourdes de Spagna, per la sua salute. Maria Morales, per la sua intercessione. María de Licora, querido Carlos, intercede por la conversión de Argentina para que vuelva a Dios. María, per la sua intercessione. Mariana, diosa, per la sua intercessione. Mariana Kijata, per la sua intercessione. Mariela, per la sua intercessione. Mario Zor, per la sua intercessione. Massimo, carissimo, una preghiera per la mia salute, per la quale dei miei cari e per la vostra magnifica televisione, fonte di evangelizzazione fraterna. Sono stato da poco a visitare la tomba del Beato Carlo Acuti, che Dio vi benedica. Mate Gaspar, per la sua intercessione. Maiara, per la sua intercessione. Melba, per la sua intercessione. Miriele, per la sua intercessione. Miarda, per la sua intercessione. Monica, per la sua intercessione. Nadia, per la sua intercessione.
Nadia di Treviso perché Nicola ritorni della sua famiglia. Jan Sofia di Colombia per la sua intercessione. Natalia per la sua intercessione. Nico per la sua intercessione. Nilfra per la sua intercessione. Nunzia, San Carlo Acuti prega per me, domani la pace irrita. Santo Antonio di ritrovare le grazie urgenti che si realizzano adesso, Carlo, il lavoro che cerco. Padre Davi Nelson de Jesus do Brasil, pelo encontro vocacional que acontece no próximo final de semana, que o Senhor nos ajuda a incentivar mais jovens para a vida sacerdotal. Por intercessão de nosso pronunciado Santo Carlo Acuti. Paula de Colômbia, per la sua intercessione. Patrícia, per la sua intercessione. Pietra de Irlanda, per la sua intercessione. Felipe di Australia, per la sua intercessione. Pilares, per la sua intercessione. Rita, ti prego i nostri giovani e in particolare il mio figlio. Rita di USA per la sua intercessione. Rita di Argentina per la sua intercessione. Rita Barcellona per la sua intercessione. Roberto di Flor, Carlo Beato Carlo, ti supplico di pregare e intercedere per il mio gravissimo problema di salute, per i miei familiari, per tutti gli ammalati e per i poveri e per la pace nel mondo. Grazie. Rosabel per la sua intercessione. Rosalia per la sua intercessione. Rosana de Perugia, Santo Carlo Acuti, protegge Pietro, Alessandra e soprattutto Matilde. Rosella di Anastasia, ti prego Carlo, aiuta le guarigioni nella passate tanti a aiutarci. Ruti per la sua intercessione. Salvatore, Carlo, ti prego per me. Sai tutto, cerca di pregare per me che io non ci riesco più. Sano di India per la sua intercessione. Andrai Ramos per la sua intercessione. Sergio per la sua intercessione. Israelni per la sua intercessione. Silvana di Pisa per la sua intercessione. Simonetta, Beato Carlo, protegge sempre il mio figlio, protegge sempre lui. Ciara per la sua intercessione. Trucilion Disa per la sua intercessione. Anna da Modena per la sua intercessione. Veronica per la sua intercessione. Vittoria per la sua intercessione. Virginia per la sua intercessione. Wilce per la sua intercessione. Ioli di USA per la sua intercessione. Zolani di Canada per la sua intercessione. Queste sono, Carlo, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portarla davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Beato Carlo Acuti, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click.
Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto